Come stai prendo per il culo? C'è il portale dell'end? Eh merda, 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 non buono, non buono per niente, non buono Cosa, cosa è stato? Non ci credo però, non ci credo Giro l'angolo, tre Enderman Bene a tutti picciotti, sono Stulo e oggi siamo in questo terzo episodio di The Lost Miner Come lo scorso episodio andremo a esplorare nuove isole per completare il monumento In quanto l'obiettivo della serie è appunto completare il monumento Comunque oggi andremo a fare due saluti su richiesta Il primo è Hunter People, conosciuto meglio come Raj nel clan di Clash of Clans Quindi ciao Riccardo E Thor, che gioca praticamente con me da parecchio tempo Ha Counter Strike, quindi basta premesse e lascio al video Perfetto, ce l'ho lasciato qua L'unica cosa che è cambiata è che ho fatto nuovi ponti Per esempio per raggiungere quell'isola là Per raggiungere il Nether Per raggiungere l'isola quella Ok, per raggiungere comunque un'altra isola Quella dove c'è l'isola quella maialesca Maialosa Comunque per prima cosa andrei qua sotto A esplorare comunque Quello che c'è nel Land Cioè diciamo nel Land Nell'isola che sta a raffigurare Land Perché io sento comunque versi di Mob Quindi vuol dire che probabilmente ci sarà qualcosa Cosa c'è No, no, no Allora, voi state prende per il culo C'è il portale del Land E' pieno di Mob anche Ma quello chi se ne frega C'è il portale del Land E vabbè, poi? Ma morite un po' Lasciatemi fare il mio lavoro Ci sono Creeper, Zombie Qua c'è di tutto Devo riuscire a trovare gli spawner Se non trovo gli spawner Non posso fare niente Potrebbero essere agli angoli Nada Ma morite tutti Dai, eh Per favore Ok Qua c'è un punto di sfogo Se non altro Si sta pure facendo notte Ok Posso farmi quattro torce Ci farò molto con quattro torce Per qualcosa ci faccio Scoperchiamo un po' di più Perché se no non riusciamo A far niente A me voglio capire dove sono gli spawner Cioè tutta sta gente Da dove arriva Non c'è una zona sicura Dove posso scendere un po' Merda, merda, merda Sono caduto, sono caduto, sono caduto Un Creeper, un Creeper, un Creeper Sono caduto Non bene, non bene per niente Non bene per niente Devo chiudermi, non chiudermi Chiuditi, chiuditi, chiuditi Merda, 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 merda Non bene per niente Malissimo, tutto male Esploso, anche un Creeper Esploso, un Creeper Merda, tutto male, tutto male, tutto male Un altro colpo, un altro colpo Cosa ho fatto? In mezzo al mondo ero Qua spero che sia tutto intatto ancora Ok, qua richiudo Che cosa ho fatto? End Arrow Prendiamoci tutto Una cosa che ho capito Grazie a quest'isola Che dovrò andare a battere Il Drago del Land Cosa bella Andatevene a cagare Facce di culo Per andare a battere Land Adesso devo risalirmene anche Per andare a dormire E poi andare a esplorare L'altra isola Quella del maiale Là sotto Più o meno Là Però di giorno Adesso No Merda Che riflesso ho avuto Direi di farmi anche delle torce Qualche torce Ce la facciamo Ce ne facciamo Altre 8 torce Arriviamo a 9 E possiamo Con queste torce Andare nell'altra isola Là c'è il creeper Ma com'è che qua È sempre pieno di mob Merda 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 Ero a chilometri Come hai fatto a esplodere Quale collegamento Ce l'ho di qua Perfetto Oh Io dovrei venire lì Con il cazzo Che ti vengo lì Ci sono tutti Quei mob La voglia di andare lì È molta Butti all'acqua Recuperiamo Tutta la vita E poi direi che Ci si può anche buttare Ma si Buttiamo Ci sono tre schede Perciò che mi faccio C'erano tre scheletri I certi non mi butteranno Nel vuoto Tu muori Adesso Ok Bella Bella Perfetto Rompili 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 Perfetto Farlo cadere Farlo cadere È venuto lui Venuto lui Morto anche questo Io qua sento Un sacco Diversi Ancora scheletri Una torcia Una torcia Una torcia Merda Quanta gente Quanta gente qua dentro Morite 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 Pezzi di merda Vai vedi qua Vai ma morite Morite Mori La torcia Devo mettere Devo mettere la torcia Quasi quasi Il tentativo Lo faccio Ender pearl Andiamo Qua però ci sono Spawner Vediamo un po' Cosa c'è nel corpo Merda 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 Non buono Non buono per niente Non buono Tutto male Tutto male Tutto male Tappa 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 Blocco C'era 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 il vuoto Come mai C'era il vuoto Abbiamo perso Tutto E niente Anche perché I blocchi di ferro Qua Ok di qua Non sbaglio Sempre c'è Sono abbastanza Pieno Però mi scoccia Morire Cioè ok Che c'ho ferro Volontà Perché c'ho L'aereo Però mi scoccia C'è sempre una palla Quando uno muore Vabbè Riequipaggiamoci Perfetto Rifatto Velocemente L'equipaggiamento E direi di Cambiare Proprio Destinazione Proviamo ad andare In quella Cosa La strana Che però Mi ispira Molto Cioè Molto Allora Ho intanto Questa una struttura Simile E ci ho perso La vita Quindi Sono più alla porta In modo Easy Easy Vedo già Gli spawner Ovunque Torcia Merda Vieni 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 E vieni E vieni però Con il rotto Ok Torcia Qua adesso Non sbaglio niente Faccio tutto Perfetto E via Poi con lo spawner Occhio ai versi Dei mob Occhio ai mob Torcia E spacchiamo Lo spawn Dentro l'angolo Vieni Ho perso L'arco della vita Non ci credo Me ne sono reso conto Adesso Ho perso L'arco della vita Prima Via quello Via quello Tu ci muori Merda Quanti Enderman E Enderman E Enderman Cosa Cos'è stato Non ci credo Però Non ci credo Non ci credo Cos'è Che cosa è stato Ancora Cioè Non si può Così però Che Mi spawnano Creeper a caso Sto facendo tutto bene Con calma Mi spawnano E mi spawnano i creeper Adesso sono anche In carenza di legno Merda Piantiamo Qualc'alberello I due sapling Uno E l'altro Altro dove Ci sono due Qua Può crescere Ma si Può crescere Però Cioè Non si può Gioccar così Che Spawnano Creeper Esplodono Fanno i bugli Nel terreno Giro l'angolo Tre Enderman Vabbè E ritorniamo Barbono Ritorniamo Barboni Niente Faccio una spedizione A prendervi del ferro Che almeno Ci facciamo ancora Un po' di scorta Di ferro Che serve Sempre Il ferro Avete visto Che Ho buttato Via un sacco Di ferro Adesso Già buttato via Mi hanno disintegrato Ecco Detto Questi qua Ogni Blocco Sono nove di ferro Che mi entrano in tasca Io Ho perso troppo In questo episodio Non deve più succedere Una cosa del genere Ci prendiamo anche La Envil Dato che sono qua Ce la prendiamo Può servire Può non servire Non lo so Nel dubbio Ce l'abbiamo Dai Ha preso 33 blocchi di ferro Penso che per un po' Ne abbiamo di ferro Che sono 33 per 9 Sono un 300 blocchi 300 unità di ferro Comunque Per questa episodio è tutto Io vi ringrazio per la visione Lasciate like Se vi è piaciuto Commentate Iscritte al canale Se ancora avete fatto Noi ci vediamo In il prossimo video Allora Perché ci sono ceste trappole Merda al vuoto Poe un erdy creeper Pezzi di merda Boom Seconda non è il monumento Quindi cobblestone Alla mano E andiamo a fare Il mega pole